Senta che l'ho visto Alberto ormai, ve li chiede, eh? Se la vai ce la è? Porco, dici, però... Ma che cazzo, ma che ci fai? La birra ce la fa! Accendere la mi sa adesso, ma... A proposito dell'equalità... Ma chi è? Ma che cazzo, Salvatore? Niente, porco Dio, non riusciamo a fare... Perché non sapevi che le facciassi, insisti che le faccio? Ma cosa, come cazzo è possibile, no? Amori, eh, amori, su! Vai mu, guarda là! E quando ce la dai, Filippo, però? Vaffanculo, porco Dici, stava da su, Filippo andò! Ma c'è una panna! Se sapai che è una partita, c'è? Casale! Pur senza difensore! Lei, guarda qui! Pesso! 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 E vai allora! Pesso! Quando risulta! Ahahah! C'è una cosa già di bocchierna perché? Non si, non ci fosse, non ci fosse! Vai! Vai Ciro, va bene! Ti so otte! Ti so otte! Ti so otte! eh porca droia però, come ci addormammo all'impiedi, eh vaffanculo va, eh vaffanculo va mamma mia che facciamo ridere, come facciamo ridere, facciamo ridere è pure una traversa se ci mette, oh, orca droia mamma mia, parola, vaffanculo, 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 vaffanculo ma che le d clock top, non facade le date' no, sceglie laacchietta davanti no, lunga no pure, un arzo business, pure vien, 4 e 1, perché si 4 e 1? cioè, 4 e 2 registrati ma che vi hanno fatto spuso del p Pené? cioè, sei proprio messo da lato cioè ci siamo letta favano 4 seiグla a questo, eh vaffanculo, cammina Grazie.